Di Gabriele Greco è sera, è sera, e tu pettini filamenti d'inganni, frantumi d'ogni tempo e d'ogni dove. A fosa è una bocca, non so se la tua o la mia, lenta è l'ora, e lasci che tutto ritorni a quelle buie e unte urne di preghiere, sigillo, cristallo di silenzio.